preghiera di lode a maria nel lume del padre del figlio e dello spirito santo amen ti lodo madre santa per l'amore che sempre mi doni ti lodo o madre perché ogni giorno mi sostieni ti lodo perché ami questa tua creatura ti lodo santissima perché sei misericordiosa ti ringrazio per avermi donato il tuo amore per avermi immerso tra i tuoi figli per l'affetto dei miei cari che tu sempre sostieni per il dono giornaliero delle cose necessarie ti lodo perché mi sei sempre vicina per i sensi corporali che continuamente esercito ti lodo per il respiro che ritempra il mio corpo per ogni battito del cuore che tu sostieni riconosco madre la tua grande magnificenza il sublime mistero della tua incarnazione che ti ha resa madre di dio e madre nostra ti lodo madre per il dono dello spirito santo che è sempre pronto e sollecito con noi ti lodo madre perché mai ci abbandoni anche quando noi abbandoniamo te ame nel nome del padre e del figlio e dello spirito santo ame